Musica Quindi è sempre senza usare le mani Ma alcuni dottori sono un po' come i barbieri che ti vendono le fiamme per la caduta dei capelli Lo sanno che non servono a nulla Sfruttano la tua disperazione I barbieri degli acchi Io che ci credevo Alla sera mi mettevo lì a masturbarmi la testa con quelli fiamme Quella era acqua era Se ci mettevo il figlio era meglio La via non gli spezza Resta nata ancora E Dio creò soltanto poche teste perfette Tutte le altre le coprì con i capelli Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti